Bella a tutti ragazzi e bentornati in questo nuovo video Oggi andremo a fare la The Floor is Lava Challenge Ovvero il pavimento di lava Non mi dilungo oltre, vi lascio al video Yeah! Ciao! The Floor is Lava? 5, 4, 3, 2, 1 Che schifo Nadia Veneremo Mi prepari una cosa da mangiare Cosa vuoi? The Floor is Lava 5, 4, 3, 2, 1 The Floor is Lava? 5, 4, 3, 2, 1 E voi? Cosa state facendo? Sai cosa vi dico? The Floor is Lava 5, 4, 3, 2, 1 Allora, lei si è salvata E anche lei sopra l'albero Remo, muoviti Che dobbiamo andare al mare Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando The Floor is Lava? 5, 4, 3, 2, 1 1, 2, 3, stella The Floor is Lava? 5, 4, 3, 2, 1 Brava, ti sei salvata The Floor is Lava? 5, 4, 3, 2, 1 Giuseppe Cosa stai facendo? Sto arrivando La faccia The Floor is Lava? 5, 4, 3, 2, 1 Eh no, sto al parco Remo, The Floor is Lava 5, 4, 3, 2, 1 0 Nadia, cos'hai comprato? Creator la lego Ma vedo che tu ti stai troppo rilassando Quindi The Floor is Lava 5, 4, 3, 2, 1 40, 41, 42, 43, 44, 45 Remo, quante flessioni hai fatto? 40 Ehm, The Floor is Lava? 5, 4, 3, 2, 1 Ehi voi, cosa state facendo? Ma togliti dalla televisione The Floor is Lava? 5, 4, 3, 2, 1 0 Sei messa la dentro Elena, ma cosa stai provando? Questo cappello rosa The Floor is Lava 5, 4, 3, 2, 1 The Floor is Lava? 5, 4, 3, 2, 1 5, 4, 3, 2, 1 Cosa state facendo? Stiamo mangiando The Floor is Lava 5, 4, 3, 2, 1 5, 4, 3, 2, 1 5, 4, 3, 2, 1 5, 4, 3, 2, 1 E qua sopra la macchina sta The Floor is Lava? 5, 4, 3, 2, 1 5, 4, 3, 2, 1 The Floor is Lava? 5, 4, 3, 2, 1 Ragazzi anche questo video è terminato Spero che vi sia piaciuto Lasciate un bel mi piace Un bel commento Iscrivetevi al canale E condividete questo video Dove volete voi Seguitemi anche su Instagram Vi scrivo il nome della Pici qui sotto E che dire ci vediamo in un prossimo video Ciao! Ciao!